Animali selvaggi. Un leone solitario sta sorseggiando dell'acqua nella savana dorata, quando un movimento nell'erba cattura il suo sguardo. Un rivale, forse? Veloce, contrae i muscoli, butta indietro l'enorme testa ed emette un ruggito. Falso allarme. È solo una leonessa che torna con una preda. Il re degli animali sospira e si rilassa. Ma solo un attimo. Dopotutto, lui è il re degli animali, un leone. Due gorilla respirano all'unisono. Il cucciolo è nato da poco, un batuffolo di pelo di appena 2 chili. La madre lo tiene stretto a sé. Per 2 o 3 anni saranno 2 corpi e un'anima sola, finché il cucciolo sarà abbastanza indipendente e si arrampicherà da solo sugli alberi. Si dimenticherà allora di aver vissuto in simbiosi con la madre? Forse. Un'anima, 2 gorilla. 3 giraffe sembrano quasi toccare il cielo. Grazie al loro lungo collo, strappano le foglie dagli alberi, gustoso e apprezzato pranzo. Giganti buoni dal mantello pezzato che vagano qua e là silenziose, guardiane della prateria. 3 spiriti vagabondi, 3 giraffe. 4 tigri riposano nella penombra. La madre solleva la sontuosa testa. È una guerriera della foresta, forte e muscolosa. Una scintilla di fuoco, un lampo nella notte che condanna all'oblio la sua preda. Ma in questo istante è solo una tenera mamma di 3 cuccioli sdraiati pigramente accanto a lei. Quale futuro li attende? Chissà. 4 tigri. 5 elefanti percorrono i polverosi sentieri della memoria. I piccoli camminano obbedienti e instancabili. In futuro diventeranno adulti, seguendo i sentieri tracciati dalle loro madri che avanzano, a loro volta, lungo i sentieri tracciati da altre madri prima di loro. Un viaggio infinito, nell'incessante ricerca di cibo e acqua. 5 viandanti. 5 elefanti. 6 lupi etiopi si radunano sul maestoso tetto d'Africa. C'è tempo per qualche zuffa amichevole prima di dedicarsi alle attività quotidiane. Un attento giro di perlustrazione nei dintorni e innumerevoli, nonché solitarie, cacce al topo. Poi si riposeranno fianco a fianco, con orecchie tese e sguardo vigile. Non sanno di essere, in quest'aspra terra rocciosa, gli unici esemplari della loro specie. 6 membri di un branco, 6 lupi. 7 pinguini, testimoni immobili della tempesta che ha inizio. Ben presto la neve coprirà ogni cosa, compresi i loro becchi, le loro buffe zampe e le loro teste color carbone. Oggi niente pesca, né divertenti tuffi nel mare blu. Bisogna difendersi dal freddo dell'Antartico. 7 superstiti, 7 pinguini. 8 tartarughe e un viaggio a ritroso attraverso l'oceano per raggiungere la spiaggia di origine. L'acqua è il loro elemento naturale, ma presto le pinne si muoveranno, non senza fatica, sulla sabbia asciutta. Lì deporranno le loro preziose uova. Poi, come se seguissero un richiamo antico, faranno ritorno al mare. Un rito che si ripete da milioni di anni. 8 coraggiose giramondo, 8 tartarughe. 9 aramacao, appollaiate su di un ramo, chiacchierano vivacemente, emettono suoni rochi. Le loro forti zampe stringono noci e semi, gustoso pranzetto.
Le code eleganti rivolte verso terra le fanno sembrare sempre sull'attenti. All'improvviso, qualcosa le fa sobbalzare. Le ali dorate sbattono e in un attimo volano via. Nove uccelli esploratori, 9 pappagalli. 10 zebre, tormentate dalla sete, pascolano nella savana. Finalmente arrivano a uno specchio d'acqua. Lì bevono a volontà, con occhio vigile e orecchie attente. L'acqua è preziosa, l'essenza stessa della vita. E lungo le sponde c'è chi si aggira furtivamente, impaziente attesa. Felini, iene, nemici pericolosi. Oggi però, fortunatamente, regna la pace. 10 creature striate, 10 zebre.